Musica Ok ragazzoli allora, prima di partire dobbiamo un attimino andiamo a sistemare l'outfit del nostro carissimo ovetto kinder Allora, i nostri colori sono il giallo e il rosso, l'arancione e il blu Mamma mia che cos'è il blu, no meglio il rosso e il verde, no Ma dove sta l'altro coloro? Ah devo ok Mamma mia questo sembra che c'è delle malattie Vediamo così a strisce Il carcerato, sì il carcerato mi piace, il carcerato mi piace lo facciamo però blu, rosso e giallo Verde, verde e nero, arancione e blu, niente, rosso e giallo dai Rimaniamo così, rimaniamo così fedeli ai nostri colori Detto questo signori miei abbiamo guadagnato già un trofeo Snowfake, non so che razzo di trofeo sia Detto questo signori miei non perdiamo tempo e partiamo con l'avventura raga Allora io non ho mai giocato signori miei Non ho mai giocato a Fall Guys Sto provando oggi per la prima volta questo gioco insieme a voi Di conseguenza vediamo come va L'obiettivo è quantomeno riuscire a superare il primo livello signori Riuscissimo a superare il primo livello Già sarebbe tantissima roba Ok signori ci siamo il primo livello è Warligig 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 Una cosa del genere, non lo so Allora il primo livello sarà questo Ok Quindi dobbiamo superare tante pale Ok saltare di là, ok l'ho visto su youtube questo video raga Questo livello su youtube l'ho visto Dobbiamo riuscire ad arrivare alla fine Stiamo calmi Calmi e congelare, sono carico a pallettoni raga Voi non potete capire Ok, ok Ne vincono 40, ne passano 42 raga Ok siamo partiti, siamo partiti, siamo partiti Bello così, non mi spingete, non mi spingete Non mi spingete, stiamo calmi, stiamo calmi Salta, ok siamo riusciti a saltare bene raga Grandi come saltiamo bene Dai, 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 così Raga ma stiamo andando benissimo No, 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 ecco perché ho parlato Bello che botta di 23 signori miei Che botta di 23 Come si salta questo No, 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 no No, no, eravamo andati bene ragazzi Eravamo andati bene No, no, mamma mia che cacciara Sembra quando ci sono i Black Friday praticamente Quando c'è il Black Friday Sembra la stessa cosa del Black Friday Ok, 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 ok No, porca miseria Dai, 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 dai Aspetta la palla No, dai Ma porca di una paletta ambriaca Ok, siamo riusciti a passare Dai, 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 dai Ancora non è arrivato nessuno raga Ce la possiamo fare, ce la possiamo fare, ce la possiamo fare Salta Va bene, va bene, va bene Siamo passati Dai, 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 dai Dai, con calma, dai, con calma, dai, con calma Occhio alla salsiccia vivente lì Va bene, va bene, va bene Vai, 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 vai Dai, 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 dai Non lo so perché gli altri vanno a destra Noi andiamo dritti raga Noi andiamo dritti La fortuna La fortuna non ci ha assistito per niente Va bene, va bene Superfluo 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 No, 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 no Dai, dai, dai Riesci a saltare Salta, salta Segui il piccione Grande Dai, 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 dai Salta Grande, grande, grande Raga, sta andando bene Raga, sta andando bene No, sono caduto alla fine No Qualcuno è già arrivato raga Qualcuno è già arrivato E questa cosa non è per niente buona No, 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 no Sono arrivati già in 18 raga In 18 già sono arrivati Porca miseria Salta No Sì, vabbè, ho fatto carambola Dai, porca miseria Salta giusto Salta giusto Salta No In 25 sono arrivati raga No, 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 no Non ci sto Non ci sto Non ci sto Lo voglio superare il primo livello raga Sì, vabbè, dai Non riesco nemmeno a saltare bene Dai, stiamo calmi Stiamo calmi, stiamo calmi, stiamo calmi Stiamo calmi Bravo così Bravo così Salta giusto No Siamo stati eliminati raga Ma porca miseria Ma dai Ma no Ma eravamo lì Eravamo arrivati raga Che disdetta terribile Eravamo arrivati No Siamo stati eliminati subito No Ma ci sono rimasti troppo male Sì, usciamo Ok, signori miei Siamo tornati Seconda partita Seconda partita Dobbiamo riuscire raga A superare quanto meno il primo livello Dai, non ci credo Che non ci riusciamo a superare il primo livello raga Ok, il primo era tanto per provare Dico Ci sta Ci sta Ci sta Un fail iniziale Ci sta raga Però per caso Perché Per pochissima Non erano partiti bene Non erano partiti bene Ma ci siamo proprio schiantati Proprio alla fine Va bene Dai Vediamo ora come va Ok ragazzoli Seconda Tentativo Secondo tentativo È lo stesso livello di prima Lo conosciamo Porca miseria Lo conosciamo Ce la possiamo fare Questa volta lo conosciamo Dai Dai Conviene andare da sotto raga Non conviene andare a prendere Le eliche Quelle lì grosse Ce la dobbiamo fare Ce la possiamo fare Me la sento Me la sento Davanti a noi non abbiamo nessuno Ne passano in 39 Non di meno Prima non di più Porca miseria Dai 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 Corri corri zio Corri Ovetto Kinder Corri Ovetto Kinder Salta Grande Ovetto Kinder Va bene Dai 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 Salta Ovetto Kinder Bravo Ovetto Kinder Dai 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 daios Dai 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 salta Salta grande Ovetto Kinder Ma siamo dei pro, raga, alla grande No, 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 grandissimo Grandissimo il mio vetto kinder No, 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 no Ma porca di una paletta Umbriaca, dai, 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 dai Dai, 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 bravo, così ho vetto kinder Bravo, così ho vetto kinder Dai, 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 dai Ce l'abbiamo fatta proprio Per aver rotto la cuffia, dai così Dai così che recuperiamo, dai, così che recuperiamo Dai, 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 c'è abbiamo una lattina Che corre davanti a noi, raga Non possiamo arrivare dopo la lattina Dai, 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 va bene, siamo passati Siamo passati, dai, dai, che siamo passati, dai, dai Ce lo possiamo fare, ce lo possiamo fare, raga Voglio arrivare al secondo livello, bello così Ok, andiamoci da sotto, andiamoci direttamente da sotto, raga Andiamoci direttamente da sotto Andiamoci direttamente da sotto La vedo più, più fattibile andare da sotto Dai, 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 salta Ok, dai, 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 salta Ok, grande Dai, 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 abbiamo trovato il timing giusto, raga No, dovevi attaccarti Zio, dovevi attaccarti Mannaggia a te No, raga, sta finendo come prima Sta finendo a cacciare come prima Sta finendo a cacciare come prima Andiamo direttamente alle pale Andiamo direttamente alle pale Dai, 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 dai Dai così, dai, così, dai, dai, dai Forse ce l'abbiamo fatta, raga Forse ce l'abbiamo fatta stavolta Ce l'abbiamo fatta, siamo qualificati Bella così Trentesimi su 39 Abbiamo solo del turno Bella così, bella così Dai, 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 dai Ok, signori miei Ce l'abbiamo fatta Primo turno passato Stavolta non veniamo eliminati subito Bella così, bella così Dai, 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 dai Dai, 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 dai Vediamo qual è il prossimo livello Vediamo qual è il prossimo livello Ok, roll out Ok, roll out è complicato, signori miei Roll out è abbastanza complicato Ci proviamo, ragazzi Ci proviamo Non vi assicuro niente Non vi assicuro niente Però ci proviamo Bisogna mantenere la calma E non farsi prendere dal panico Ok Ok, dobbiamo semplicemente sopravvivere Semplicemente sopravvivere Levati, margheritona Ok Ok, stiamo calmi Stiamo calmi Stiamo calmi Stiamo calmi Stiamo su Stiamo su Stiamo su Stiamo su Non caschiamo di giù Stiamo su Vai, vai, vai Passa di qua Ok, stiamo calmi Stiamo calmi Non mi spingete, maledetti Passa di qua Grande Ok, calma, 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 calma Passa di qua, grande Va bene così Dai, dai, dai Passa di qua Ok, ci siamo Ci siamo, raga Calma e stanco e freddo Calma e stanco e freddo Calma e stanco e freddo Ok, passa di qua Ok Ok, calma, calma, calma Non mi spingete Non mi spingete Brutti, invidiosi Siete invidiosi Della mia bravura No, no, vi frego Vi frego Tu devi casca di sotto No, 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 no Siamo messi male Siamo messi male Siamo messi male La limite è grande Recupero Grandissime recupero Calma, calma, calma Calma, calma Calma No, no, no Non mi spingete Maledetti Dai, dai Calma, calma, calma Ok, ok In sé fino ad ora Sono stati eliminati Ne avresti eliminati in sedici Ne mancano dieci Ne mancano dieci Per chiudere il livello, raga Ne mancano dieci Dai, dai, dai Dobbiamo superi Raga, se sopravviviamo Anche dal secondo giro È spettacolare Dai, dai, dai Calma, passa, passa di qua Ok In sette eliminati Mi sa che qui Qui Stai iniziato un attimino A accelerare Sono più veloce Ho impressione mia Sono più veloce Ho impressione mia Dove sto andando Sono pazzo, sono pazzo, sono pazzo Non vedo niente Non vedo niente Non vedo niente Ok, ok 8 eliminati 8 eliminati Con calma, con calma Non vedo più Non vedo più una cippa, raga Siamo salvati al limite Mi devo spostare di qua Mi devo spostare Mi devo spostare Grande salvataggio al limite 9 eliminati 9 eliminati, raga 9 eliminati Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Dovete cadere tutti di sotto Maledetti Tutti di sotto 11, 12 Dai, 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 dai Passa, passa, passa Sono 12 eliminati, signori miei 12 eliminati 12 eliminati dai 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 molto al limite questo molto al limite dai 15 eliminati dai un altro che cade un altro che cade mannaggia a voi un altro che cade un altro non ci posso credere raga da un altro che cade sto cascato io ma no ma che tristezza ma che tristezza infinita dai ma che tristezza infinita comunque ragazzoli io vi ringrazio di aver guardato questo video vi ringrazio per i like per i commenti per i suggerimenti spero che questo video vi sia piaciuto noi ci vediamo sempre qui sul canale per un prossimo contenuto bella raga ciao